Pogba Peggy, siamo fortunati, è il grande danese di Hampstead Pongo, sta buono, vuoi scatenare tutto il vicinato? Andiamo su, Pongo Peggy, buona Andiamo, Pongo Pongo, vecchio idiota Su, vieni, torniamo a casa Peggy di chi è al telegrafo? Pongo, Regent's Park, è un allarme generale Cosa è accaduto, cosa dite? Dimmi, dimmelo, dimmelo Un momento, un momento Perbacco Questo sì che è grave Cosa, Danny, cosa? 15 cuccioli d'almati rubati No, hanno chiamato la polizia a scontro a Ghiar Gli uomini hanno già fatto il possibile, ora tocca a noi cani Forza col telegrafo Darò l'allarme Gli uomini hanno chiamato la polizia a scontro a Ghiar Gli uomini hanno chiamato la polizia a scontro a Ghiar Gli uomini hanno chiamato la polizia a scontro a Ghiar Gli uomini hanno chiamato la polizia a scontro a Ghiar